Buonasera, buonasera a tutti E questa è la mia sera del compleanno Faccio 39 anni oggi Il tempo passa, ma guardate che meraviglia, che felicità Questa è la mia grande festa del compleanno ragazzi Questa è, solo Tanto, la mia compagna è come se non esistesse Praticamente siamo meno che amici Perciò, che divertente Apprezziamo anche questo Anche la tristezza l'ha apprezzato perché ci siamo L'importante è esserci Ma, spero che tutti voi stiate meglio di me Che abbiate qualcuno che vi vuole bene Veramente Che si interessa a voi, al vostro bene È la cosa più importante Un bacio Auguri a me E auguri anche a Zhang Un abbraccio